Attaccalo, attaccalo, Lavi. Attaccalo, Noli. Non giriamoci, non giriamoci, attaccalo. Vai, vai, vai. Lavi, accelda, Lavi. Vai, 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 vai. Sali, sali. Luca, qua. Bravo, Gica. Oh, siamo quattro. Gioca, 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 Luca. Oh, oh, Kevin. Maranello. Maranello. Modena. Dove fanno le Ferrari. Luca, Luca. Luca, quattro dietro. Mi sono messi bene in campo. Vieni. Noi siamo troppo stanti. Siamo troppo stanti. Dai, capo. Guarda la palla, guarda la palla. Guarda la palla. Guido. Giusto, c'è l'era. Guido. Ma lo vi, lo vi. Oh, mi sto mollando. Guido. Gioca, guido. violated. No. Gioca, gioca, gioca! Gioca, gioca, gioca! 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 è sempre più veloce, dai! Da lì, più stretto, più stretto, più stretto, più stretto, e dietro! Pronto a intervenire? Sì, siamo convinti, Luca, entrate giusto! È pesante? Svegli, svegli! Dai, Gabriele! Veloce! Dai, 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 dai! Bravo! Bella, bella! Poi, dai, dai dai, dai! No, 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 la farei, la farei! Vai, passi! Vai, passi! Ehi, policio! Vai, passi! Vai! Oh! AW! E lo faccio... No, non c'è nessuno buggato! Dai Angelo, dai! Dai, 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 dai! Buon sparobis, il culo, buon capri! Vai, Capri! Bravo, dai! Siiii... Bravo, Capri! girati capri girati fammi vedere la scritta immenso capri immenso non posso e e e è noi al vitro direttore attaccalo dai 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 tacco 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 grande capri dai 1 2 1 2 parti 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 sei più veloce bravo sei più veloce parti parti insufficienza oh oh dai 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 bravo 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 va bene va bene atta torna atta torna atta torna atta ma che cazzo sei cazzo sei cazzo ma guarda il paiole dì dito torna atta torna atta dacomo viene centrale ingro ingro vai centrale angelo torna salna bravo angelo arbitrar l'inglese chiamalo va bene va bene vada occhiali in mezzo vada occhiali in mezzo vada occhiali in mezzo vado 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 vado